La polizia La polizia lo vuole in galera Sei in arresto, ti ho beccato La mafia lo vuole morto Il fame balistico dice che è stata la tua pistola a sparare Se ne vai in galera, Jack E' proprio il sergente senza pali Ma che cavolo fai? Senta, fa quello che ti dico, leva le chiavi dal cancello E' la mia vita, Kenjo E l'unica che non lo vuole è ammanettata a lui Bronson e Murphy Un poliziotto costretto a farsi giustizia A costo di infrangere tutte le leggi esistenti Charles Bronson La legge di Murphy